cominciare a inaugurare questa ottava edizione di Terra di Dono. Ringraziamento intanto a chi è di là, ai cittadini che faranno festa con noi in questi 3 giorni, importante perché parla di territorio e a contatto con le manifestazioni a livello esterno, quindi deve fare i conti con le condizioni meteorologiche, ancora di più fa capire il rapporto che abbiamo con la natura. La nostra amministrazione è impegnata in questi temi attraverso dei documenti e delle fasi importanti come sono un patto, come sono una lotta in questo momento a un concentrarsi di centrali a biomasse, biogas in questa zona, perché il territorio salvaguardia il territorio parte da manifestazioni come questa che mettono in mostra eccellenze, ma anche da tutto quello che può pregiudicare la produzione e la manifestazione di queste eccellenze. Devo ringraziare poi chi fattivamente si è adoperata perché queste giornate si possano realizzare nonostante i momenti di crisi che stiamo attraversando. Ascom, la Confartigianato, Strada dei Vini sono partner storici che ogni anno aggiungono assieme a noi qualcosa per rendere più efficace questa festa. Il Vegal per tutto quello che ha messo in programma domenica, che è una giornata che spero possa realizzarsi al meglio perché ci sono state proposte interessanti e intelligenti che verranno proposte durante l'intera giornata. Altre associazioni, Logo, insieme, ente che ha sostenuto l'iniziativa, che hanno permesso appunto di essere qui oggi. Porto il saluto anche delle amministrazioni che hanno voluto essere presenti, anche per il ruolo significativo che hanno nella produzione dei vini che sono provvisi in questa festa, che sono gli assessori che sono qui a rappresentare i comuni di Sastino, di Veneto e di Travaggio.
Cedo la parola, abbiamo ben ospite, assessore della provincia Lucio Gianni, qui cedo il microfono. Buongiorno a tutti, sono contento di essere qui, l'ho già detto durante la conferenza stampa. Io in questo momento rappresento con varie deleghe questa manifestazione. Sono qui come assessore alle attività produttive, sono anche assessore all'agricoltura e quindi anche assessore alle fiere e alle manifestazioni, ma soprattutto sono qua a rappresentare la Presidente Francesca Zaccariotto, di cui porto naturalmente i saluti. Allora, questa è una manifestazione importante perché dà vita a un matrimonio importante che è la gastronomia e il vino del nostro territorio, ma soprattutto è importante perché dimostra la vitalità e la vivacità di dare risposte concrete a quelli che sono i bisogni e le realtà del territorio. Grazie per l'iscrizione dei rappresentanti. È appena giunto in questa parte il senatore Scarpa, al quale cedo la parola. Grazie, solo un saluto affettuoso e sincero a tutti voi. Consentitemelo in particolare al signor Sindaco, che rappresenta tutti noi, i portoghesi, i rappresentanti delle istituzioni civili, militari, religiose, Don Piero, con affetto. È ancora una volta quindi una tradizione che si rinnova, sempre più bella, sempre più importante, questa nostra mostra della nostra civiltà agricola, del nostro territorio, di prodotti della qualità che i nostri agricoltori sanno realizzare, in questo connubio, in questo matrimonio, si è parlato prima, eccellente, no, un po' prosaico, un po' religioso, Don Piero. I consumatori possano insieme costituire quel matrimonio prezioso che significa civiltà, benessere, ricchezza e anche stare insieme in modo piacevole e simpatico. Auguri a tutti, complimenti al Comune di Portogruaro che ha voluto ancora una volta questa manifestazione, complimenti al nostro Sindaco. Il lancio è così forte che giustamente ormai è fatto. Il Sindaco. È un'iniziativa che si è potuto realizzare con un forte impegno anche della struttura comunale e con le associazioni di categoria e da parte anche di cittadini singoli, nel senso che non saremmo riusciti a realizzare una cosa così anche diversa e migliorata rispetto al passato se non ci fosse stato uno sforzo della città, chiamiamo così, nella città, anche se stiamo attraversando un momento di discussione approfondita in riferimento alla problematicità del centro storico. Però anche in questa occasione i commercianti hanno dimostrato di stare seduti a un tavolo, di voler discutere e di voler non contrapporsi. Stiamo lavorando tutti stiamo cercando di non essere contro. C'è già molta persone, molta gente all'esterno che sono contro, noi stiamo facendo uno sforzo e qui lo vediamo assieme per trovare una soluzione che aiuti i nostri concittadini. E la presenza del senatore Scarpa, che ormai è una presenza consolidata, siamo all'8ª edizione, e la presenza della provincia, anche questa consolidata, i sindaci del territorio, vuole essere un segnale di collaborazione, di unione. Portogruaro, il suo territorio può essere valorizzato solamente se ci mettiamo tutti assieme. Stiamo passando un periodo difficile e nei periodi difficili può darsi che vengano fuori le idee migliori. È probabile che tutti assieme prendiamo consapevolezza e mettiamo la fantasia per poter dare veramente risposte ai nostri cittadini. Quindi vi ringrazio della vostra presenza, mi auguro che queste 2 giornate vengano passate serenamente, speriamo che il tempo tenga e che anche così ci aiutiamo a dimenticarci qualche piccolo problema in questo periodo il governo ce lo fa e ce lo pone. Quindi cerchiamo che anche queste iniziative, questi momenti siano di buon auspicio per un futuro migliore. Grazie.